Buonasera e ben ritrovati con il TG Flash di New Sicilia. In apertura un incidente mortale si è verificato a Sferracavallo in via dell'Arancio. A perdere la vita è stato un uomo di 45 anni in sella alla propria moto che si sarebbe scontrata contro un'auto. Dinamica ancora tutta da ricostruire. Un incubo quello vissuto da una donna nel quartiere catanese di Librino. La signora sarebbe stata strangolata dal figlio mentre si stava dirigendo verso alcuni negozi per fare degli acquisti. Date le circostanze, l'uomo è stato arrestato per stalking. Tentata violenza sessuale a Noti in provincia di Siracusa. Il tutto è scaturito dalla denuncia di una cittadina olandese che ha riferito di essere stata vittima degli abusi mentre faceva la doccia nei bagni pubblici di un lido. Parto spontaneo all'ospedale civico di Palermo per una donna trapiantata di cuore 12 anni fa. La neomamma ha dato alla luce una bambina. Per la giornata di domani dovrebbe ritornare qualche pioggia su Enna, Ragusa e Siracusa, temperature che raggiungeranno picchi di 34 gradi ad Agrigento, seguita da Catania e Siracusa con 32. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà domani alle 13:30.